Musica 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 Di solito non lo faccio con i giorni romani, ma è natale. E per questo stupendo apprendimento abbiamo avuto l'incarico sfordinato di parlare una storia dolcissima che nessuno di voi conosce. Vi racconteremo quello che accadde nel mare la musica nozze di un altro anno scorso. In questo tempo vi vedo, vedete sul fondo del mare, tra agli, pesciolini, metusi e onde di seta, una bianca conchiglia. Musica Ciao pesciolini, ciao alberto! Ciao alberto! Come sono felice di vivere da voi e di poter giocare con le mie bruse. Si, il nostro è proprio un mondo meraviglioso, ma anche pieno di zige e fericolori. Eh, lì già vicini, partiamo e danziamo? Si, che bellissima idea! Si, che bellissima idea! Moira! Una cucchiai amava danzai, con le pesci sul fondo del mare, con le peduzze andava a giocare, con le peduzze andava a giocare, con le peduzze andava a giocare. O come è meglio danzare e cantare, con le peduzze sul fondo del mare, con le peduzze andava a giocare, con le peduzze andava a giocare, con le peduzze andava a giocare. In questa parte di un pescatore, oscurò il pezzetto di mare in cui vedeva la colchiglia. Scampiamo, scampiamo! Non ci prende, il pescatore ci mangerà! Non ci prende, non ci prende, non ci prende, non ci prende. Non ci prende, non ci prende. Oh, ma quanti belli! Ti leggerò, ma ti prende, ti prende, ti prende su un bel po', ti aspetto. Mi aspetto, mi aspetto, mi aspetto. Aiuto, aiuto, mi sono invigliata! Scampo! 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 Scampo, scampo, mia! Salvatite voi! Guarda, c'è un fucco nella rete! Prova a riuscire da lì! Coraggio! Arca Lucia, la tua vita è preziosa! Ora c'è un fucco nella rete! Prova a riuscire da lì! Coraggio! Ora c'è un fucco nella rete! Muota, muota, più in mezzo che vuoi! Papi, in aiuto! Papi, in aiuto! Stanno verso lì, ma il pescatore non ci prenderà! Che paura che avrai avuto! Sveglia, scappa! La conchina viotava così dritto che si rammamente non so! Devo farsela, devo farsela! E' per aspettare! D'ovo sorvino! D'ovo sorvino! D'ovo sorvino! D'ovo sorvino! La conchina si addormentò su una sdiva! Era proprio stanno che resta di vita! Vittoria! Anche il sole si era adormentato e il buio aveva fuoco con il suo pantellone era un mare, cielo e terra! Ad oltretto una stella luminosa con una lunga promodora soccò la notte! All'improvviso si sentì forte la voce del mare che chiamò tutte le sue gratture Tutti accorrete! Tutti ascoltate! Nel cielo è apparsa una stella Sulla terra è nato un tifu! Alleluia! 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 Ma la conchina non c'è, ma che non lo vede! Alleluia! Alleluia! Ssshhhhh! Ssshht! Alleluia! mia conchiglia, cosa fai, dormi, dico a te, tutti sono svegli in questa notte magica. Mi sveglio, perché mi sveglio, sono scala. Dai, svelta, apriti, vedi quella grande stella, lì è il Cristo Gesù, ma tu non lo sappia però, dai, svelta, conchiglia, preparati, guarda, tutti stanno andando a dormire, ma mi sono andato a dormire, che strane copiati siete, e che strane aria verde, ah ah ah, siamo giocati, non capiati, vedi a lavorare con il mio amore, come faccio, io sono pistola, non so camminare. Mi sveglio, sono un nuovo annuncio di terra, e sono più veloce del vento, vento, svelta, e rivedere un nuovo appartamento. Sono la ducca, ha portato un bel ato, un ottene, ma un meno, avrà così tanto fame. Io ho portato l'ana, l'ana così si discante. Io sarei regolato, io ho portato il mio Gesù l'anno per la vita dello scambio. Che dici che mi faccia la... Beh, ci sono anch'io, sono lo stagliato, leo con me, non ciò e non ci vedo la mia esperienza. Guardate. Chi è? Io ho portato la mia buonetà. E' una delle tempore. Grazie. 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 Allora, voi che conoscete queste storie, a Natale mettete nel vostro esempio dal vostro pecorello. Anche lo abbiamo avuto iniziale. Se vi abbiavvuterete al suo uscio, vi farà scottare la doccia della nana e tutte le fratture del mare, grazie a lei e a lei grazie a lei grazie a lei grazie a lei se anche noi qui aspettiamo il tempo di Gesù figlio di Dio grazie a tutti i nostri mandelli la chiusi nel nostro cuore come sempre del nostro amore scendi tra noi Gesù buon Natale a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.